Mi sono innamorato di te ed è successo in un istante, fulmineo come un colpo di fulmine. Non c'era alcun segnale, nessun avvertimento. Un momento prima ero solo io, perso nei miei pensieri e l'attimo dopo c'eri tu, con la tua presenza che ha cambiato tutto. Un attimo prima il mondo era un posto qualunque, un attimo dopo era un'esplosione di colori vivaci e di emozioni intense. Ogni cosa intorno a noi sembrava prendere vita, come se il mondo intero avesse deciso di unirsi alla nostra gioia. Le strade della città, i fiori nel parco, tutto sembrava più luminoso, più vivido. Il tuo sorriso come un raggio di sole che squarcia le nuvole ha illuminato la mia anima. Era come se il sole stesso avesse deciso di risplendere solo per noi, rendendo ogni momento trascorso insieme un ricordo prezioso. Ogni volta che sorridevi sentivo il calore del tuo amore avvolgermi, riscaldando ogni angolo del mio cuore. I tuoi occhi, profondi come il mare di Capri, mi hanno risucchiato in un vortice di emozioni. ogni sguardo era un tuffo in un oceano di sentimenti, un viaggio in un mondo dove solo noi due esistevamo. Era come se ogni volta che ci guardavamo il tempo si fermasse, permettendoci di perderci l'uno nell'altro. Non stavo cercando l'amore, eppure l'amore ha trovato me, travolgendomi con la forza di uno tsunami. Era un sentimento inaspettato, ma così potente che non potevo ignorarlo. Ogni momento passato, con te, era come una nuova onda che mi travolgeva, portandomi sempre più vicino a te. È stato un incontro fortuito, un momento fugace, che ha cambiato tutto. Non avrei mai immaginato che un semplice incontro potesse avere un impatto così profondo sulla mia vita. Ma in quel breve istante, tutto è cambiato. Era come se il destino avesse orchestrato ogni dettaglio, portandoci insieme in quel preciso momento. Il destino, come un abile artigiano, aveva già intrecciato i fili delle nostre vite, conducendoci l'uno all'altra. Ogni passo che abbiamo fatto, ogni decisione che abbiamo preso, ci ha portato più vicini. E ora, mentre camminiamo mano nella mano sotto il cielo stellato, so che ogni momento passato, insieme, è un dono prezioso, un segno che siamo destinati a stare insieme. L'amore è un'esplosione di emozioni, un vulcano in eruzione che travolge tutto ciò che incontra. è come un fiume in piena che scorre senza sosta, portando con sé ogni pensiero, ogni respiro, ogni battito del cuore. Quando siamo insieme, il mondo sembra fermarsi. E tutto ciò che conta è il calore del tuo abbraccio, la dolcezza del tuo bacio, la profondità del tuo sguardo. Il mio cuore batte all'impazzata quando sei vicina, un tamburo che scandisce il ritmo frenetico della passione. Ogni volta che le nostre mani si sfiorano, sento un'energia che mi attraversa, un'onda di emozioni che mi fa sentire vivo come mai prima. È come se il tempo si fermasse e in quei momenti siamo solo noi due persi in un mondo fatto di sogni e desideri. Le tue parole sono musica per le mie orecchie, una melodia che risuona nel profondo della mia anima, come le note di una canzone di Battisti. Ogni tua risata è una sinfonia che riempie il mio cuore di gioia. Ogni tuo sussurro è una poesia che mi fa vibrare l'anima. Quando parliamo è come se il mondo intero scomparisse, lasciando spazio solo a noi e alle nostre emozioni. Ogni sguardo, ogni tocco accende un fuoco dentro di me. Un fuoco che brucia con l'intensità di mille soli. È un calore che mi avvolge, che mi fa sentire protetto e amato. Quando i nostri occhi si incontrano è come se le nostre anime si riconoscessero, come se fossimo destinati a stare insieme. Ogni carezza, ogni bacio è un momento di pura magia. Un attimo che vorrei durasse per sempre. L'amore è un'estasi, un'ebbrezza che pervade ogni fibra del mio essere. È una sensazione di leggerezza, come se potessi volare, come se nulla fosse impossibile. Quando siamo insieme mi sento invincibile, capace di affrontare qualsiasi sfida, di superare qualsiasi ostacolo. È una forza che mi spinge avanti, che mi dà il coraggio di sognare in grande. Con te, al mio fianco, mi sento vivo come non mai, capace di raggiungere vette che non avrei mai immaginato. Ogni giorno con te è un'avventura, una scoperta continua, di emozioni e sensazioni nuove. Insieme possiamo conquistare il mondo, possiamo realizzare i nostri sogni più grandi. Con te, la vita è un viaggio meraviglioso, un'esplosione di emozioni che non finisce mai. Come una calamita irresistibilmente attratta dal polo opposto, sono stato trascinato verso di te. Era destino, un legame scritto nelle stelle, un'attrazione a cui era impossibile resistere. Dal primo istante in cui i nostri sguardi si sono incrociati, ho capito che eri tu, la mia anima gemella, la mia metà mancante. L'amore ci ha uniti in un abbraccio indissolubile, un nodo che nemmeno il tempo potrà mai sciogliere. È una forza inarrestabile, un fiume in piena che travolge ogni ostacolo sul suo cammino. Nulla può fermare l'amore, perché l'amore è più forte di ogni avversità. Con te ogni giorno è un'avventura, un viaggio emozionante verso l'ignoto. Ogni strada che percorriamo insieme, ogni sentiero che esploriamo, è un capitolo nuovo della nostra storia. Non importa dove andiamo, perché la vera magia è nel viaggio stesso, nel condividere ogni momento con te. Le piccole cose, quelle che prima mi sembravano insignificanti, hanno assunto un nuovo significato. Ogni risata condivisa mentre facciamo le faccende quotidiane, ogni sguardo che ci scambiamo, è un frammento di felicità pura. È come se il mondo intero si fermasse per un attimo, permettendoci di assaporare la bellezza della semplicità. Una passeggiata mano nella mano, un semplice sguardo, un sorriso rubato. Questi momenti, che potrebbero sembrare ordinari, diventano straordinari quando li condivido con te. Ogni passo che facciamo insieme, ogni sorriso che ci scambiamo, è un ricordo che custodirò per sempre. Ogni istante trascorso con te è prezioso, un dono inestimabile. Che sia un abbraccio silenzioso o un momento di quiete condivisa, ogni secondo è un tesoro. La tua presenza rende ogni momento speciale, ogni giorno un'opportunità per creare nuovi ricordi. Hai trasformato la mia vita in una favola, un racconto incantato dove i sogni diventano realtà. Ogni danza sotto le stelle, ogni tramonto che ammiriamo insieme, è un capitolo di questa meravigliosa storia d'amore che stiamo scrivendo insieme. Un racconto incantato dove i sogni diventano realtà. Ogni bacio condiviso, ogni momento magico è una testimonianza del nostro amore. È come se vivessimo in un mondo dove tutto è possibile, dove ogni desiderio può diventare realtà. L'amore ha il potere di rendere straordinario l'ordinario, di trasformare il banale in qualcosa di magico e indimenticabile. Ogni picnic nel parco, ogni pasto cucinato insieme diventa un evento speciale, un momento da ricordare, di trasformare il banale in qualcosa di magico e indimenticabile. Come una passeggiata al chiaro di luna a Venezia. Ogni gesto quotidiano, ogni piccola attenzione diventa un atto d'amore che illumina la nostra vita. Come una passeggiata al chiaro di luna a Venezia. Ogni momento trascorso insieme, ogni avventura condivisa è un capitolo di questa meravigliosa storia che stiamo scrivendo insieme. Con te ogni giorno è un capolavoro. Con te al mio fianco, ogni giorno è un capolavoro. Ogni risata, ogni sguardo, ogni momento condiviso è una pennellata su questa tela di vita che stiamo dipingendo insieme. E mentre continuiamo a scrivere la nostra storia, so che ogni giorno sarà più più bello del precedente, perché lo viviamo insieme.